È il 6 giugno, sabato, sono circa le 17:40, siamo in via Mancinelli e come potete vedere qui il murale ricorda ciò di cui parleremo oggi con Max Del Papa. Ciao Max. Buonasera. Buon pomeriggio, buona serata a te. Allora, come vedete, questo è il murale che ricorda Fausto Tinelli e Lorenzo Iannucci detto Iaio, che furono uccisi il 18 marzo del 1978, esattamente 2 giorni dopo che Aldo Moro fu sequestrato. Max, questo murale... Allora sì, direi che è d'obbligo partire da qui per questa storia che non finisce mai e che non finirà mai. Noi facciamo questo speciale perché, come molti sapranno, sono state riaperte le indagini dopo 47 anni dai fatti e a 25 anni dall'archiviazione per mancanza di indizi, secondo la magistratura, utili, necessari a sostenere un processo. Poi lo vedremo. Questo è il murale della memoria, dove ogni anno, il 18 di marzo, si ricorda, si suona, si rievoca. Molto spesso sono arrivati qua i miei amici gang dalle Marche per ricordare questa faccenda. È un murale lunghissimo, è una cosa veramente adatta alle nostre strade, ai nostri sogni. Fa molto effetto perché stiamo parlando di un'epoca fa, che in realtà è tante epoche fa. Allora, questi due ragazzi, è un sabato di quasi primavera, è sabato 18 marzo, sono circa le 20, quindi l'aria è già imbrunita, è già spenta l'aria, e Fausto e Iaio sono usciti da un ritrovo, da un'osteria, da un ristorante che si chiama la Creusa Piemontesa, dove loro stanno, non mangiano, vanno lì a bere qualcosa. Lì ci sono... Qui stiamo vedendo un'altra targa commemorativa. Lì ci sono 3 tipi che nessuno aveva mai visto. 3 personaggi che nessuno aveva mai visto erano lì, loro escono. Diciamo che tu sei nato e cresciuto qua. Io sono nato e cresciuto qua dietro, perché questo è il Casoretto, questo è il quartiere del Casoretto di Città Studi, e tutta questa vicenda si snoda proprio lungo il Casoretto e Città Studi. Allora loro escono verso pochi minuti alle 8, non mangiano lì al ristorante, quello è più un punto d'appoggio, un ritrovo. Vanno a mangiare a casa di Fausto Tinelli, perché c'è la madre Danila che cucina. La casa è in via Montenevoso, che sta qua dietro. Nell'aria scura delle 8 di sera del 18 di marzo di Milano si sentono una serie di colpi come petardi, ma non sono petardi, sono colpi di pistola, presumibilmente una 7,65 trattata. Sono 5, 8, 10. Prima cade Fausto e subito dopo cade anche Iaio. Ci sono dei testimoni, la facciamo breve perché sennò non si finisce. Ci sono dei testimoni, delle donne, che all'inizio non capiscono, credono che stiano scherzando, che stiano simulando chissà quale stupidaggine, invece è proprio un'esecuzione. E non si trovano i proiettili perché hanno usato un sacchetto di plastica. L'omicidio è professionale, cioè sono armi automatiche, però avvolte in sacchetti di plastica per tenere dentro i bossoli. Subito, allora succedono un po' di cose. Ci sono questi due ragazzi. Abbiamo visto la targa, dice Fausto e Iaio, qui assassinati dai fascisti. La matrice è chiara da subito o no? La matrice non è chiara da subito perché si cerca di depistare. Perché c'è subito il questore Bessone, che è Mauro Brutto dell'unità, che è un cronista investigativo. Che farà una brutta fine da lì a poco. Farà una brutta fine a novembre. Del 78. Sì, sembra novembre. Lui dice un regolamento di conti all'interno della sinistra. Verrà investito, se non ricordo male, da un'auto, da una Simca. È una carambola. Mauro Brutto viene
speronato da una Simca che lo tocca quel tanto da farlo finire poi sotto le ruote di una 127. Queste sono chiaramente tecniche speciali, tecniche da servizi, perché tutto è troppo preciso. Ecco, allora dicevamo della matrice fascista. La matrice fascista perché? Perché è chiaro che le indagini si indirizzano subito in un certo settore. Torniamo davanti al murale. Intanto. Anche perché poi arrivano delle rivendicazioni vere, meno vere, però arrivano. Però qui bisogna mettere anche tutta questa faccenda delle rivendicazioni in un contesto, quindi bisogna raccontare le cose passo per passo. C'è questo duplice omicidio. Parlano di 3 persone, giovani anche loro come le vittime, a volte impermeabili, per cui impermeabili chiari, e quindi si vuol dire subito che sono quelli di destra, sono i fascisti che vanno in giro a sparare con gli impermeabili. No, sono anche anni di divise questi qua, cioè è una cosa abbastanza assurda. Il senso della guerriglia, della gente che si spara, che si dovrebbe prevedere come prima cosa un anonimato, cioè un non essere riconoscibili. Invece questi qua fanno di tutto per farsi riconoscere, a sinistra come a destra. A destra ci sono gli impermeabili, ci sono queste cose qua, si vuol dire così. Pochissimi minuti dopo l'esecuzione, da Piazza Durante, che sta subito qua dietro, davanti alla chiesa, trovano una pistola buttata presumibilmente da una moto potente. Alcuni testimoni vedono 2 che passano con una moto e buttano un corpo che poi si rivela essere una pistola, compatibile col duplice omicidio. Altri 7-8 minuti e altri testimoni vedono passare una Kawasaki color verde a Piazza Aspromonte. Piazza Aspromonte è ancora qua dietro, è praticamente alla fine di Via Vallazze. Quindi restiamo sempre tutto in zona città studi e la tempistica è assolutamente pertinente, perché da qui a Piazza Aspromonte, passando per Piazza Durante, una moto potente ci mette quei 5, 6, 7 minuti. Naturalmente le indagini prendono subito delle direzioni, viene attenzionato un bar che è il bar del Pirata, che è dalle parti di Via Durazzo, qua dietro, Piazza Udine, che è un covo di neofascisti. Lì salta fuori, c'è un impermeabile appunto che è compatibile con quelli... del tizio che è stato visto. Di un tizio che è stato visto, l'impermeabile non si sa a chi appartenga, viene fuori un altro che però sembra che non c'entri materialmente con l'atto, con l'esecuzione, però insomma cominciano a girare le voci. Cominciano a girare anche le contraddizioni, c'è gente che dice, non dice, che non vuole parlare, però ci sono anche altri proprio all'interno dell'ambiente neofascista che cominciano a dire sì, quella è roba nostra, quello è un gesto, un atto che abbiamo fatto noi. Le indagini si concentrano su 3 personaggi, uno è Carminati, che è quello più di spicco perché è legato anche agli ambienti della banda della Magliana, che all'epoca è data come nascente. In realtà la banda della Magliana è precedente, però comincia a far parlare di sé in tutta Italia in quel periodo lì. Poi c'è Mario Corsi, detto Marione, che oggi fa lo speaker, è legato a ambienti del tifo, e poi c'è Claudio Bracci, che è il cognato di Carminati. Che è il cognato, sì. Lì, sai, c'è tutta una serie di mezze ammissioni, c'è per esempio Cristiano Fioravanti. E poi sono gli indagati anche di quest'ultima riapertura. Sono gli stessi, cioè hanno riaperto, sì, c'è Cristiano Fioravanti che è il fratello di Giusva Fioravanti, che dice sì, quella è roba nostra. Sono cose che si dicono ma che non trovano poi un riscontro certo. Comunque insomma questa è una cosa che comincia a girare parecchio. E cosa succede? Succede che ci sono anche delle rivendicazioni, poi naturalmente questi vengono anche fermati, messi in carcere, vengono intercettati, quindi frasi, mezze frasi come sempre, sì, siamo stati noi, è roba nostra, eccetera. Però evidentemente questi sono anche scaltri, quindi più di quello non dicono, se la dicono tra loro, ma stando attenti.
Ci sono delle rivendicazioni, perché dicono, allora tirano in ballo. C'è una rivendicazione scritta che presenta un'analogia con un'altra rivendicazione per un altro episodio, cioè l'attentato a una sede del PC alla Balduina a Roma, no? Sì, alla Balduina, poi questi... Dall'esame, dalla comparazione fra le due rivendicazioni si desume che la matrice sia la stessa. Poi viene fuori una sigla sconosciuta che in realtà è una brigata Franco Anselmi dei nuclei di destra, non mi ricordo. Una cosa che comparirà solo in queste due occasioni. Sì, di più, tra l'altro, perché poi tra l'altro loro dicono che vogliono vendicare tra gli altri, a parte Acca Larenzi, eccetera, tirano in ballo anche questo povero Ramelli, che però è stato fatto fuori 3 anni prima. E questa cosa di Ramelli grida vendetta in tutti i sensi, perché Ramelli lo tirano tutti dalla parte... Allora, questi per vendicarlo, quell'altro che era fascista. Ramelli era un povero ragazzo di 18 anni che ha subito un martirio per aver scritto un tema che di fascista non aveva niente. Era uno che militava nel fronte della gioventù per trovarsi qualche amico, ma non aveva mai fatto azioni, non era nei giri, non lo conosceva nessuno. Era un classico bravo ragazzo che ha scelto, così come questi frequentano il Leoncavallo, Ramelli frequenta altri ambienti. Però insomma che venga scomodato ancora una volta il suo martirio per legittimare un duplice omicidio, questa è una cosa, è una delle cose più aberranti ancora oggi. C'è poi un'altra circostanza abbastanza strana che poi adesso andiamo a vedere. Siccome questo omicidio cade 2 giorni dopo, lo ricordavi tu, la strage di Via Fani. Sì. Ma poi c'è anche un legame con una possibile vendetta per una sparatoria, un furto a un'armeria romana, per cui praticamente i fascisti si rifarebbero quasi a caso, diciamo, su due che non conoscono come Fausto e Iaio. Sì, tutto questo è credibile, non è credibile? Secondo la Chi lo sa? Ci sono 3 filoni, alla fine ci si articola in 3 filoni. Uno è... Oppure ancora, no? Io mi sono documentato così come tutti quanti, quindi non con la cognizione dei fatti che hai avuto direttamente. Viene fuori che Fausto e Iaio indagavano sullo spaccio di droga, e quindi ci sono fatti dei nemici. Sì, questa è la più improbabile delle 3. Sono 3 filoni. Una è che questi stavano effettivamente lavorando a un libro bianco sullo spaccio di droga nel quartiere, però da qui a far arrivare gente, presumibilmente da Roma, e per farli ammazzare, ma insomma... Un po' dura, Sì, e infatti qualcuno ha voluto dire che questi qua del neofascismo, questi ragazzi, erano solo manovalanza in mano ai servizi per tacitarli, perché non doveva venire fuori questo giro di droga, ma che a Città Studi e Lambrate si spacciasse lo sapevano tutti, lo sapevamo anche noi che avevamo 14 anni, che eravamo più giovani. La seconda filone è quello appunto di matrice neofascista per vendicare altri attentati, eccetera, eccetera. Il terzo vuole legare questa cosa a Via Fani. Quindi al caso Moro. Al caso Moro e le Brigate Rosse. In che modo? Questo non è mai stato chiarito, sono tutte ipotesi un po' zigogolate. Sta di fatto che il comunicato numero 2 delle Brigate Rosse, dopo Moro, è l'unico che accenna alla vicenda di Fausto e Iaio, li menziona come se volesse metterci sopra un crisma, un marchio di fabbrica, no? È una cosa anomala, perché le Brigate Rosse in tutti i loro comunicati mai, e in particolare in quelli nei 9 del sequestro Moro, della vicenda Moro, mai si sono interessati di faccende diverse, eccentriche rispetto a quello che avevano fatto loro. Quindi tutto questo sembra subito una cosa strana e anche provocatoria, al punto che dal Leoncavallo, loro frequentavano il Leoncavallo, ma non erano iscritti a nessun partito, non erano dei militanti precisi. Io ho letto che avevano simpatie comunque di sinistra, certamente, però con uno spirito più libertario. Ecco, loro frequentavano il Leoncavallo come centro, così come appunto il povero Ramelli frequentava il Fronte della Gioventù, non erano militanti legati a nessun partito. Il Leoncavallo si dissocia subito da quel comunicato numero 2 delle Brigate Rosse, che li nominano, no, vendicheremo. Questo comunicato come te lo spieghi a distanza di tanti anni? Io non me lo spiego. Di che cosa sa? Sa di provocazione.
Sa di provocazione, un po' come il comunicato numero 7, che era quello di Gradoli, Sì. che era stato un falso plateale creato dai servizi segreti, da Chicchiarelli, e poi viene svelato a tempo debito. Anche questo, sai, anche la storia delle Brigate Rosse è una storia molto controversa, fatta di specchi, Ecco, fatta di Max, possibilità. il fatto che qua ci sia via Monte Adesso Nevoso infatti e dove adesso siamo andiamo, lì, adesso ci ha un andiamo. significato o no? Sì, c'è un significato sicuramente. Senza cadere nella dietrologia, No, ovviamente. perché poi a distanza di 50 anni, ma quel comunicato delle Brigate Rosse Allora, in via così Montenevoso strano, c'è il covo, si sì, ritroverà il memoriale di Moro e c'è un appartamento affittato dai servizi segreti. sì, più d'uno. Allora, in via Mm. Montenevoso c'è il covo. E Fausto abita in via Montenevoso. Fausto abita di fronte al covo, come me del Dalla sua resto. finestra poteva vedere il covo. Potevamo vederlo, io ero E tu dirimpettaio pure. di Fausto Tinelli. Mia madre e sua madre si conoscevano e Ecco, ma questo ha un significato nell'economia di questa vicenda o è pura suggestione? io non lo so se possa essere solo suggestione, perché un duplice omicidio di 2 ragazzi a 48 ore dalla strage di Via Fani, uno dei quali abita di fronte a un covo dove Cioè può aver visto custodiscono, qualcosa. può aver visto qualcosa, può aver capito qualcosa, forse anche no però, nel senso che, vabbè, io avevo qualche anno di meno, però noi che eravamo lì abbiamo cominciato a immaginare qualche mese dopo che in via Montenevoso ci potesse essere. Perché? Perché in quel covo che era piano terra, adesso ci andiamo, erano sempre scuri, le tapparelle erano sempre abbassate, filtrava luce a notte fonda. Non si vedeva mai, e quindi è chiaro che con un po' di fantasia, con un po' di immaginazione, la signora di turno, quello di turno dice: lì succede qualcosa di poco chiaro. Io non credo però che Fausto avesse capito qualcosa, perché era troppo presto. Cioè 2 giorni. Era troppo presto, quindi certo. lo 2 stesso giorni del covo. rapimento, insomma. Allora, Non ti possono ammazzare 2 giorni dopo, no? Per quello. O è nessuno, estremamente improbabile. nessuno può aver capito 2 giorni dopo Via Fani che lì c'è un covo. Mm. O lo sai perché te l'hanno detto, Certo. oppure a fantasia non ci arrivi. Tanto più che gli stessi uomini di Dalla Chiesa, perché lui si mette subito sulla pista Sì. giusta, quando gli ridanno pieni poteri, perché a lui gli danno pieni poteri nel 74, lui fa restare Curcio e Franceschini, Moretti rimane fuori, perché Moretti fa il doppio gioco, rimane fuori nel 72 quando perquisiscono via Boiardo, che è qua in Viale Monza, rimane fuori nel 74 a Pinerolo e prende il comando dell'operazione. Nei servizi segreti c'è gente che dice: d'ora in avanti sentirete parlare solo di questi qua, non più di quegli altri, almeno per un po'. E Moretti impazza. Però gli uomini dalla Chiesa, il nucleo scelto, ci mette un po' a puntare via Montenevoso. Dopo qualche settimana Dalla Chiesa fa organizzare una postazione, un osservatorio all'ultimo piano della casa di fronte, che è sopra Fausto Tinelli, e tiene d'occhio i movimenti. Dalla Chiesa ha una tecnica molto precisa. Quando lui è certo di una cosa, non interviene subito, aspetta. In questo caso lui aspetta una cosa in particolare. Cosa aspetta? Aspetta i documenti del Memoriale Moro, che devono arrivare da Roma, vanno a Firenze, in un covo che non è mai stato scoperto, dalle parti, pare, di via Stalingrado. Lì si riuniva il comitato operativo, lì c'era Senzani, che probabilmente è quello che prepara le domande da fare a Moro. Moretti non ha la preparazione culturale, intellettuale per dialettizzarsi, come si diceva un tempo, con Moro. Moretti è un tramite, le domande le fa presumibilmente Giovanni Senzani, forse anche Enrico Fenzi. Dalla Chiesa sa che questo memoriale gira, aspetta di recuperarlo, aspetta tutta estate, aspetta quando Lauro Azzolini lo porta nel covo, e il 1° ottobre del 78 fa fare irruzione agli uomini del suo nucleo scelto. È una domenica mattina alle 7, questi bussano, sparano alcuni colpi
e li prendono tutti e 9. C'è la Razzolini, c'è la Mantovani, ci sono altri che francamente in questo momento mi Sì, sfuggono. sì, Poi vediamo anche come fanno e dove scappano sì. qui da Via Montenevoso. Ora, che Fausto potesse aver capito qualcosa in quei È 2 giorni lì difficile è molto immaginarlo. difficile. Quindi questo rimane Sì. oh, Rimane una pura coincidenza di luoghi. comunque rimane una cosa che a un livello preprocessuale non può avere Ma perché un... le BR citano i 2? Ecco, questo rimane Questo rimane un non spiegato. questo rimane non spiegato, al punto che Sergio Flamigni, che è Sì, il massimo esperto e di storico servizi segreti. delle vicende delle Brigate Rosse, della P2 di Moro, non se lo spiega, lo rimarca, ma lo lascia lì, cioè rimane una cosa inspiegabile. Quindi Un motivo ci sarà si può dovuto essere. sicuramente qualche motivo c'è, qualche Però non lo messaggio c'è, conosciamo qualche ancora segnale oggi. c'è, però non è Insomma, la mai vicenda emerso. giudiziaria, poi tra poco andiamo in Via Montenevoso, ma Sì. la vicenda giudiziaria come si chiude per sommi capi? Fino alla riapertura adesso su richiesta della Procura di Milano. La vicenda giudiziaria va avanti da Siamo 78 47 al anni 2000. di distanza dai fatti. Da 78 al 2000. Al 2000 interviene Clementina Forleo. Sì, che da GIP dice praticamente noi di elementi ne abbiamo, noi siamo sicuri che questo delitto è maturato negli ambienti dell'ultradestra, della destra neofascista, però non ci sentiamo di supportare questi elementi in giudizio. Sì. Noi siamo scettici. Anche il magistrato Guido Salvini interverrà nelle indagini. Interviene anche lui e c'è chi ha voluto dire che la magistratura per solito molto efficace. Efficace, equilibrata, per carità. Non lo so, forse questi inquirenti o non hanno avuto coraggio allora, o sono stati dissuasi, o comunque sapevano per esperienza che una magistratura giudicante non li avrebbe assecondati. Va anche detto che nell'88, quindi 10 anni dopo, sparisce dai reperti un copricapo, Sì, un berretto blu. Che ha delle tracce di sangue, che potrebbe essere molto indicativo come elemento, però è sparito, viene fatto fuori. Cosa che accade ogni tanto, accade in tutte le cose italiane, in tutti i misteri pubblici e privati italiani. Quindi si ricomincia da capo. Alla fine adesso siamo davanti a una riapertura più o meno sulle stesse basi da cui si era concluso con un nulla di fatto nel 2000, perché i 3 indagati sono gli stessi. Prima di andare in Via Montenevoso, per chiudere questa tranche di conversazione, Max, tu cosa ti attendi da questa riapertura delle indagini? Niente. Io non sono nessuno, però è come Garlasco. Ma niente perché? Perché ci sono di mezzo i servizi segreti, perché erano chi voleva ammazzare questi 2 ragazzi che tra l'altro appunto non facevano neanche parte della galassia di lotta continua, dei movimenti paraterroristici o estremisti. Ma avevano 18 anni. E avevano 18 anni, perché ammazzarli? Erano 2 ragazzini. Ecco, io più che chi sono convinto anch'io, ma io sono convinto da cittadino, no? Che siano stati neofascisti, perché lo dicono, se lo dicono tra loro, se lo dicono in carcere, siamo stati noi. Il perché non si sa. Non si capisce. Non si sa perché, allora, che questi facessero... Ecco, allora loro 2 sono diventati facilmente 2 icone. Sì, per forza. No? Lo stesso di Ramelli dall'altra parte. Del mondo antifascista. Allora, che questi fossero in relazione con una vicenda macroscopica come Moro è difficile. Che questi qua siano stati fatti fuori perché indagavano su un giro di eroina mi sembra un po' eccessivo, anche se poi quando andiamo in Via Montenevoso c'è da dire qualcosa su questo. Che questi siano stati fatti fuori per rappresaglia ideologica ci può stare, però alla maniera in cui ci può stare tutto a questo mondo, comprese la follia. Perché tu per rivendicare una roba di 1 anno fa, 2 anni fa, 3 anni fa, ammazzi 2 così. C'è una cosa però che a me che ci dovrebbe confermare sul fatto che questi qua vengono dal neofascismo di Roma. Noi sappiamo che quando loro 2 sono qua, vengono fermati da 3 ragazzi. Non è un'imboscata, ma questi gli parlano, gli chiedono. Tu sei del Leoncavallo? Subito dopo sparano. Allora evidentemente non è gente di qua. Certo. Evidentemente è gente che ha... il comando è venuto qua. Una conoscenza, sì, tra l'altro Carminati è di Milano, anche se poi è cresciuto a Roma, nato a Milano, ma ha dei contatti. Anche Corsi ha dei contatti qua. Hanno dei contatti. Però il fatto che questi gli dicano voi siete quelli di Leoncavallo e poi gli sparano, ci fa dedurre che evidentemente
E poi insomma questi non sanno con chi hanno a che fare. Loro erano del Leoncavallo come tanti. Come tanti. Quindi non si capisce perché proprio loro, se dovevano essere loro, certamente, comunque due del Leoncavallo. Certamente non sapevano chi fossero, non si conoscevano, avranno avuto qualche foto segnaletica magari, non si sa, però questi li fermano, gli dicono voi siete quelli, sì, e gli sparano. Noi queste cose le troviamo dal lavoro di Mauro Brutto dell'Unità, Ecco. il quale immediatamente si sente dire da questore Bessone: no, ma questo è un regolamento di conti della sinistra. Non è vero, evidentemente, non è vero. Mauro Brutto si mette sulla pista neofascista. Perché mai il questore ha questa folgorante intuizione / certezza che deve comunicare al giornalista che sta indagando? Ma queste sono cose che sono successe molte volte, anche all'inizio delle Brigate Rosse, le sedicenti Brigate Rosse, eccetera, o a ruoli invertiti, cioè c'è sempre certo, però cioè il depistaggio sta nelle cose delle investigazioni. La cosa che italiane. colpisce è che questo giornalista viene ammazzato. Mauro Brutto si indirizza verso una pista ben precisa a marzo, subito, cioè non se la beve. Cioè qua abbiamo due fatti fuori E nel novembre viene centrato a carambola, una macchina lo sbatte sotto un'altra macchina. Questo è un omicidio di alta tecnica. Voluto, sì, cioè, di alta tecnica. Quindi noi partiamo dal lavoro di Mauro Brutto e poi dobbiamo per onestà citare il lavoro di Daniele Biacchessi, la Speranza muore a 18 anni, Fausto Iaio, che ha ripreso da dove Mauro Brutto, suo malgrado, aveva dovuto interrompersi. Quindi queste cose noi le sappiamo anche grazie al lavoro investigativo di Biacchessi. Dopodiché tutto si sfarina tutto si sfarina, finisce. Io vorrei sapere adesso che cosa è successo. Perché adesso è morto qualcuno che non può più parlare? Può bastare che il sindaco Sala abbia chiesto la riapertura? No, io non credo. È una stupidaggine. Io non lo so, però a me sembra che Sala tutto pensi meno che a queste vicende qua. Allora andiamo in via Montenevoso. Andiamo in via Montenevoso, che ci sono altre cose dove possiamo un pochino scavare. Abbiamo fatto 10 minuti a piedi. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis! Eccoci qua, cari amiche e cari amici di Radio Libertà. Oh, l'estate è arrivata, sembra che ci siamo, sembra che qualcosa stia cambiando, un pochettino di sole fa bene alla salute, fa bene allo spirito, fa bene a tante cose. Però in questo periodo, cari amici di Radio Libertà, cosa succede? Ma dai la bruschettina, ma dai la patatina, ma dai quello lì, ma dai quello là, e chi soffre di problemi gastroesofagei, quindi penso al bruciore di stomaco, al reflusso, alla pancia gonfia, alla cattiva digestione, all'amaro in bocca. Queste qua sono stagioni un po' particolari perché lo faccio io, lo farete anche voi, si mangia un pochettino di più, si assaggia un pochettino di più. Allora vi consiglio una cosa, però potete chiedere informazioni qui chiamando 030 68 40 408, anche perché è una produzione limitata, è un prodotto naturale gastro-free. Il nostro integratore alla bava di lumaca gastro-free per tutti quelli che hanno iperacidità, bruciore di stomaco, cattiva digestione, reflusso gastroesofageo. È una cosa meravigliosa, un successo straordinario. 59 euro in offerta stamattina, 59 euro, 3 flaconi. Per ordinarlo chiamate lo 030 68 40 408. Lo prendete prima dei pasti o dopo i pasti, ma però per queste cose non vi costa nulla. Chiamate 030 68 40 408. Chiedete di Miriam, è lei esperta negli integratori. L'abbiamo fatta studiare anche per quello, quindi vi dà delle risposte chiare e certe. Integratori non sono medicine, ma aiutano tanto. 030 68 40 408 per una primavera e un'estate un po' più bella. Oppure olioacerbis.com, andate sulla sezione integrazione alimentare. Grazie, alla prossima. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Abbiamo fatto 10 minuti a piedi
e siamo arrivati in via Montenevoso. Appunto, Via Mancinelli, via a pochi passi Leoncavallo. da via Mancinelli, dove Fausto e Iaio sono stati uccisi. Sì. Via E Leoncavallo qui ed ecco via siamo al Montenevoso. numero 9. Al numero 9 di via Montenevoso. Che Qui spiegaci tu, c'è Max, questa qui c'è finestra che stiamo inquadrando. l'abitazione di Fausto Tinelli. Sì. Per me è veramente strano, perché avevo 14 anni, adesso ne ho 61, tornare sul Ascolta, luogo questa veramente è del la delitto. finestra di Fausto. Sì, questa è finestra di è casa la mia, finestra della camera da letto di di mia madre, di mio tuo- padre, e a fianco c'era e lì la c'era il casa tuo dove ho appartamento. abitato io per 10 E tu hai anni. abitato qua, quindi Qui era facile capire, da diciamo. qui tu vedevi qualcosa di fronte che poi spiegheremo, ma andiamo con ordine. Ecco, qui c'è la Al numero casa. 9 di via Montenevoso c'è la Sì, casa di Fausto. la casa di E questa è la finestra. Qui c'è una finestra e E l'abitazione. la finestra dei tuoi. Bisogna capire bisogna sapere che quando portano via Fausto a Trento, perché lo fanno seppellire lì, Famiglia originaria di Trento. famiglia originaria di Trento, in quel giorno si sente un po' di trambusto per le scale, una dirimpettaia del 9, curiosa, guarda lo spioncino, vede dei personaggi che aprono la porta della casa, non c'è nessuno. Veramente l'avevamo sentito anche noi, perché muro a muro. Sì. Sono venuti a portare via delle cose, sono venuti a portare via dei documenti che Tinelli Fausto custodiva e che erano effettivamente inerenti a quel discorso di spacciatori. Loro stavano costruendo una specie di dossier. Sì, un libro bianco sullo spaccio nel quartiere. Questo può voler dire, ma può anche essere una falsa pista, Certo. cioè confondere le acque. Confondere le acque. Oppure potrebbe anche essere che questi ragazzi, senza saperlo, avevano messo, non dico le mani, ma l'occhio su qualche cosa che non dovevano assolutamente riconoscere o sapere. Bisogna dire, perché è tutto intrecciato. Qui c'è la casa di Fausto. Sì. Lì all'8 ecco, di lì. c'è il covo delle Brigate Rosse. Ci andiamo. Adesso attraversiamo la strada. Quindi, guarda, faccio vedere fisicamente. Questa è la finestra dalla quale si vede quell'altra finestra. Per chi ci sta seguendo, è quella finestra ad arco che stiamo inquadrando adesso. In quella finestra ad arco, all'8 di fronte al 9 di Montenevoso, cosa c'era? C'è il covo delle Brigate Rosse con la Nadia Mantovani, Laura Azzolini, dove viene portato il memoriale Moro, che ha una storia questo memoriale. Intanto va detto di cui che parlavi prima. Noi questa finestra le abbiamo viste sempre così. Sì, sempre chiuse. Sempre chiuse, con la luce che magari filtrava di notte, sempre chiuse, notte e giorno per tutto il periodo del 1978, da via Fani, da via Gradoli, via Caetani, la morte di Moro, no? E anche dopo, perché gli uomini della Chiesa che hanno una postazione sopra lì, dove osservano tutto, ma non sono gli unici. Nel tuo palazzo o in quello di Fausto? Sopra lì. Là in cima. Sì. Hanno una postazione. No, nel mio palazzo no, quello di Fausto sì. Lo vediamo sempre chiuso, ma dico di più. Questa è una strana cosa, perché questo stabile è passato di mano, è stato venduto, a un certo punto credo anche a degli extracomunitari di origine cinese. Eppure io, che non hai mai visto la finestra aperta? Mai. Questo è rimasto sempre chiuso. Bisogna dire una cosa. Nel 1978, il 1° ottobre, entrano gli uomini dalla Chiesa perché, come dicevamo, sanno che il memoriale di Moro è arrivato. È arrivato in fotocopia, non in originale. L'originale non è mai stato trovato. C'è chi dice che sia stato distrutto, per altri sarebbe stato portato in un caveau di una banca in Svizzera da un brigatista che si chiamava Baschieri, Paolo Baschieri. Però anche su questo non ci sono. Allora, dalla Chiesa, quando sa che c'è il memoriale, lo prende e non lo dà subito alla magistratura, glielo dà purgato, perché Andreotti gli dice che certe cose devono essere espunte. Dalla Chiesa, che è un uomo indomito ma è un carabiniere ed è abituato a obbedire in senso gerarchico, esegue. Quindi ai magistrati inquirenti di Moro dà il memoriale purgato, dove non si parla di Andreotti, dove non si parla ancora di Gladio, dove non si parla di Miceli e di altri. Poi dopo però
12 anni dopo, nel 90, tramite strani lavori di ristrutturazione, un operaio nel demolire un controsoffitto, fa un buco nel muro e nel muro trova armi, soldi in valuta scaduti e una seconda tranche del memoriale. A quel punto lì è 1990, è caduto il muro di Berlino, si può parlare di Gladio, infatti se ne parla. Siamo quasi alla vigilia di Tangentopoli, che toglierà di mezzo tutto il sistema dei partiti della Prima Repubblica praticamente, e la Prima Repubblica è chiaro che è stata costruita sulla ricostruzione voluta dagli americani, sulle schedature SIFAR, sui Belmonte, i Musumeci, i vertici dei servizi segreti, in particolare del SISMI, ma anche del SISMI, legati alla P2, che entrano anche nella vicenda di Fausto e Iaio come depistaggio. In che modo? Attribuendo, cioè volendo attribuire quello che diceva Bessone, Sì. a regolamenti di conti Sì. della sinistra, eccetera, eccetera. Il che evidentemente non era, facendo sparire le prove, facendo sparire i cappellini. Sono le stesse cose che poi succedono con la strage di Bologna, con l'accertato intervento di Riccio Gelli che depista l'impossibile, e anche lì i Musumeci, Belmonte, eccetera, eccetera. C'è da dire una cosa: in questa sede, in questo stabile, 3 anni prima del covo, trova sede una società strana, una certa Nuova Chelsea. Nuova Chelsea, non si capisce bene cosa faccia, fa intermediazione, e resta però in legame, in contatto con un personaggio che è un narcotrafficante, che si chiama Ettore Cicchellero. Ora, potrebbe anche essere che questi due ragazzi si sono imbattuti nel ruolo di questo Cicchellero, che era legato a ambienti malavitosi, ambienti di estrema destra, ambienti della Magliana, e che quindi siano andati loro, a loro insaputa, a loro malgrado, a toccare dei fili troppo scoperti. Sì. Questa può essere una pista che però non è mai stata approfondita, e forse viene riaperta proprio adesso, anche se naturalmente... Ah, stiamo facendo... Tu abiti in quell'appartamento lì? Ma che bello. Tu abiti adesso nell'appartamento del covo? Quella finestra lì. Perché io questa l'ho sempre vista chiusa. Era un negozio di orologi e poi Ah. E tu da quanto tempo ci abiti? Quindi tutto sommato poco anche. sì, ma cioè, l'età di recente Sono stati ristrutturati, sono stati rifatti, sì. Vuoi? No, perché non vuole essere... No. No. Torniamo indietro nel tempo. No, Questa è una cosa... Ma che cosa sarebbe? stiamo facendo un servizio. Ma questo me ne ero accorta. Stiamo facendo un servizio sui due del Loncavallo, Fausto Iaio, il covo brigatista, eccetera, perché hanno riaperto le indagini dopo 47 anni. Vedi? Sì. Se abiti qua... Vabbè, ma c'è gente che è ignorante, che non si cura di studiare. Io non abito più qua, io abito lontano da Milano da 40 anni, però io abitavo in quella finestra lì. Allora, riprendiamo il filo del nostro discorso dopo l'incontro con la proprietaria dell'appartamento, abbiamo scoperto dove che ha stava abitato. il covo delle Sì. Brigate Rosse. Allora, quando entrano quelli dalla chiesa... Adesso non c'è più niente da trovare lì dentro, perché No. quello che dovevano scassare l'hanno già scassato, quello Sì. che hanno trovato hanno trovato. Allora, entrano quelli dalla chiesa alle 7 della mattina, non alle 9 come era stato detto, poco dopo le 7 della mattina, di domenica 1 ottobre 1978, aprite, sparano alcuni colpi, entrano, fanno irruzione, succede un trambusto. Alcuni brigatisti vengono presi subito, altri scappano lungo la strada, lungo la via Montenevoso, in direzione di Piazza Gobetti. Là in fondo, dove ci sono gli alberi. Sì. All'angolo, all'epoca, adesso no, non so se c'è una lavanderia automatica, all'epoca c'è un bar Franco. Questi geni
non trovano di meglio che andarsi a nascondere lì dentro, cioè si sono messi in trappola da soli, si sono proprio infilati come dei topi, per cui quelli delle forze dell'ordine non hanno fatto altro che entrare dentro il bar e prenderli per la collottola e portarseli via. Cioè, per cui tante volte si diceva no, le brigate rosse, la capacità strategica. Dai, questi qua presi dal panico sono scappati, sono infilati in un bar. Vabbè. Perché c'è questo covo? Perché è in una posizione strategica. A ridosso della ferrovia. Allora, qui dietro a 200 metri c'è la stazione dei treni di Di Lambrate. Lambrate. E i brigatisti, noi sappiamo che Azzolini arriva in treno, arriva da Firenze, ma anche Moretti, anche la Mantovani, anche altri fanno la spola, quindi è importantissimo sia per arrivare che per andarsene. Poi qui c'è la tangenziale a 1 chilometro, passate la via Romboni, Sì. c'è l'imbocco della tangenziale est, quindi volendo si prende. E poi è una zona estremamente ben servita dai mezzi. C'è la metropolitana che coincide poi con la stazione dei treni di Lambrate, a 200 metri c'è la metropolitana, quindi ci si può benissimo confondere e muovere. Finché possono, i brigatisti cercano sedi sempre in posti del genere, molto bene serviti dal punto di vista logistico. Questa è una delle intuizioni che ha Dalla Chiesa quando riprende i pieni poteri nel 78, perché come dicevamo prima glieli danno nel 74, poi gli sciolgono totalmente il suo nucleo che lui ha creato e le Brigate Rosse in mano a Mario Moretti diventano quelle militariste, quelle sanguinarie e impazzano per i successivi 4 anni e portano via Moro e lo fanno fuori. Moro fatto fuori, ridanno pieni poteri Dalla Chiesa. Dalla Chiesa ci mette 6 mesi. È vero che poi le Brigate Rosse in mano a Moretti e a Senzani hanno i colpi di coda, il sequestro d'Ozier, altri omicidi, eccetera. Via Fracchia, però Via Fracchia viene fatta fare dalla Chiesa, che deve dimostrare che quando vuole è un tecnico ma è anche un militare e quando vuole fa una mattanza. Lì le Brigate Rosse veramente capiscono e crollano. Qual è l'intuizione di Dalla Chiesa? Lui comincia a usare i primi rudimentari strumenti tecnologici, capisce che deve fare un controllo incrociato delle sedi, dei covi. Come sono state vendute, a chi sono state affittate, chi c'è dietro. Lui nell'arco di pochi mesi fa terra bruciata, scopre tutti i covi e le Brigate Rosse non hanno più dove andare, non hanno più dove nascondersi, non hanno più dove trafugare i documenti, non hanno più dove rifugiarsi. È quella l'intuizione. È l'uovo di Colombo. Più ancora che con l'attività militare, è proprio quello, viene per via tecnologica. Lui riesce a ricostruire la mappa dei covi. Questo è uno di quelli più cruciali. Noi dobbiamo anche ricordarci che per tutto il sequestro Moro, in via Gradoli, dove ci sono Moretti e la Balzerani, via Gradoli è una strada dove l'80% delle case è di proprietà di fiduciari e dei servizi segreti, compreso il covo delle Brigate Rosse, quello che poi viene fatto svelare in maniera plateale quando c'è una penetrazione dei servizi che mettono tutto a soqquadro, fanno scoprire il covo, aspettano che Moretti e la Balzerani escano, lasciano tutto in un disordine plateale, bombe a mano, documenti, munizioni, cose, ed è un messaggio per dire sbrigati a far fuori l'ostaggio che la stiamo tirando troppo per le lunghe. Ma anche qua c'è gente dei servizi. Anche qua c'è gente dei servizi. Lì c'era l'osservatorio degli uomini della Chiesa. Là sopra, come abbiamo visto. Poi ci sono comunque già il fatto che c'era questa nuova Kelsey, non lo so, che è collegata a questo cicellero. Questa è una cosa, è una situazione che viene monitorata. Cioè, voglio dire, non è che dovevano metterci questi 2 ragazzi giovani pieni di buona volontà e di ingenuità a scoprire le cose ci sapevano. Bisogna anche considerare che questo quartiere Lambrate Città Studi, è un quartiere di forti implicazioni sociali, è un quartiere di nuova borghesia, però è anche un quartiere dalla tradizione proletaria, popolare, è un quartiere di tensioni, quindi non è un caso che in quel periodo ci sia il centro sociale più famoso d'Italia, che è Leoncavallo, così come non è un caso che ci sia
un covo come questo, così come non è un caso che qua, subito d'angolo della via Porpora, agisce anche a lungo il Vallanzasca, Che adesso andiamo a che trovare. adesso andiamo a trovare. Vallanzasca, la Quindi, la madre ha una merceria subito in Eh. via Porpora. Chiaramente io ho avuto modo di incontrarlo quando era ricercato, poi naturalmente, essendoci sempre un paio di macchine della polizia davanti, non è più passato fino a che... Ma lui aveva un legame morboso con la madre e Vallanzasca era in contatto, questo lo sappiamo per certo, sia con ambienti neofascisti che si agitavano in zona, sia con le ambienti Brigate terroristici Rosse. delle Brigate Rosse. Certo. Non che ne facesse parte, ma era un boss di primo piano. Ecco, tutto Lui questo come ai Turatello, fini- come Ugo Bossi, quindi non potevano sfuggirgli Tutto queste questo, cose. Max, ai fini dell'indagine di cui stiamo parlando, riapertura dell'inchiesta su Fausto e Iaio, ha qualcosa di significativo o no? O è semplicemente un humus? Questo era il clima, questo era Questo era il l'ambiente e queste clima, erano le persone ma- che si conoscevano. Sì, ci conoscevano tutti. Io non so, cioè qui c'era un equilibrio criminale, un bilico, per cui Vallanzasca che sapeva quello che facevano le Brigate Rosse, che sapevano quello che faceva questo, sapevano quello che faceva Turatello, Probabilmente lo sapevano quello sapeva che anche la facevano i polizia fascisti, lo sapeva anche la e i polizia. servizi. Beh, certo. Mm. Ora io non lo so, ripeto, qui la domanda è cosa è successo dopo quasi 50 anni. Allora, Io non credo che si arriverà più a niente. Andiamo a fare l'ultimo passaggio, Andiamo. l'ultima tappa. Andiamo. Ci siamo salutati, ma tornando indietro siamo passati in un altro luogo che vale la pena di commentare rapidamente con Max del Papa. Sì. Qui siamo dietro la chiesa. Questa è la chiesa del Casoretto? Sì, la chiesa del Casoretto, bellissima tra l'altro. Sì. E qui abbiamo la statua di una Madonnina protetta da una teca di vetro. Sì, perché qui in linea d'aria il luogo dell'omicidio sono da dove 50 siamo partiti metri. prima? Sono 50 metri. Tale era la tensione e la sensazione quando si è saputo di questo attentato il sabato sera, gente che urlava, gente che perdeva la testa, subito la cosa ha cominciato a serpeggiare il passaparola, eccetera, e nessuno poteva credere a una cosa del genere. Tanto più che eravamo ancora, tutto il paese era sotto shock per la strage di Via Fani. Qui la notte ignoti se la sono presa anche con la chiesa, hanno sfondato, hanno devastato, hanno rotto, hanno imbrattato, ed è per questo che da allora si è pensato saggiamente di dover rinchiudere in una teca. Cioè questa cosa qui, di questa Madonnina, non è fine a se stessa, è frutto di quegli anni là, è frutto della rabbia, di vetro viene da là. È frutto della rabbia, della disperazione, della follia. Che gli avevano fatto? L'hanno presa anni. Ammazzate. E hanno spaccato tutto. Dentro, fuori, lì, scritte il parroco che si chiamava Don Carlo Perego in lacrime, con la testa tra le mani a vedere tutto questo scempio, cioè da uno scempio all'altro, no? Sì, sì. La reazione irrazionale, perché te la prendi con chi? Certo. E questo è stato. Da allora anche questa maestà è, diciamo, sotto protezione. Questa è una cosa che credo nessuno sappia o ricordi, ma dà il segno della disperazione di un momento. Di una furia, diciamo così. Sì, è una disperazione cieca. di un momento, perché poi chiaramente chissà, saranno stati amici di queste due vittime, saranno state, anche questo non si è mai saputo, però dà il segno proprio di la follia del dolore. E allora con questo ricordo noi chiudiamo questa puntata speciale in viaggio per il Casoretto a 47 anni dalla riapertura. 47 anni di fantasmi. Dall'omicidio di Fausto e Iaio con la riapertura delle indagini. Grazie a Max del Papa, grazie anche ad Antonio. Tony. Ciao. Ciao. E siamo arrivati in via Porpora, qua esattamente al 165. 165 ci stava non solo Vallanzasca ma anche Antonio Garlandini. Tony per gli amici. Ciao Tony, a tutti. buona ciao, serata. Ciao. Raccontaci un po' delle tue frequentazioni pericolose. Sì, io, esatto. Allora, io abitavo qui e tutti noi del condominio sapevamo che nel nostro palazzo, c'era questo locale che adesso fa c'è parte un'auto, di un comfort, garage, parking, eccetera.
esatto, c'era 165. c'era la merceria che era gestita dalla mamma del Vallanzasca. Infatti ho anche ricordi di mia mamma che mi raccontava che spesso veniva qui ad acquistare delle cose, e una volta anche visto entrare Vallanzasca, che poi si è dileguato nel retro del negozio, e di fronte, proprio Lì, nella casa di dove fronte, adesso stiamo inquadrando. esatto, Al 162. al 162, nella prima finestra alla sinistra del balcone, quella dove si vede la Sì. finestra con i doppi vetri, ecco, Sì. lì abitavano i genitori di Renato Vallanzasca, e io ricordo che c'era sempre sua mamma, quando ormai il negozio l'aveva chiuso, era sempre affacciata a questa finestra a guardare fuori. E una cosa che invece mi ricordo io personalmente, quando Vallanzasca era evaso dalla nave a Genova, credo nel 1980, c'era sempre una macchina parcheggiata qui in doppia fila, probabilmente della Digos, che si nascondeva molto bene, evidentemente, Sì. perché Non lo capiva nessuno che erano qui, pensando che Vallanzasca tornasse a casa entrando dal portone Dalla mamma. per nascondersi dalla Sì, mamma. a parte beh. l'ingenuità, vabbè, Beh, sono quelle insomma. cose che si devono fare anche se non portano a niente, però cioè la cosa, la situazione del quartiere era questa. Come si può pensare che un quartiere dove vanno a cercare Vallanzasca in sottocasa non si sapesse cosa si agitava tutto intorno? Era un quartiere così, dinamico, Vivace, diciamo. Vivace. sì, beh, Molto dinamico, vivace. borghesia emergente, proletariato, tante fasce sociali, un quartiere per quello che ci riguarda meraviglioso. Tu e Tony siete amici da insomma, allora, da 50 no? anni. Sì. Senti, Però ma Vallanzasca, per chiudere il discorso, qua che ricordo vi lascia a voi, che vi ha lasciato, oltre a quello di Tony, di persona alla fine è insomma normale. un convitato di pietra, cioè uno che sapevi che anche se non c'era. Mentre, per chiudere il nostro viaggio, Max, torniamo a un interrogativo che ci portiamo dietro fin dall'inizio. Perché adesso? Perché adesso Cosa è si riaprono successo? le indagini sull'omicidio di Fausto Iaio? Perché e con quale finalità, secondo te? Difficile immaginarlo, perché magari ci sono regolamenti di conti o altre cose affini che non possiamo conoscere, visto che non conosciamo nemmeno il motivo per cui i due sono stati ammazzati. Allora, intanto nessuno sa ancora dire perché questi due poveri ragazzi sono stati ammazzati 47 anni dopo. O meglio, o peggio, tutti pensano di saperlo, però nessuno lo dice chiaro, al punto che non c'è mai stato un processo. Ma io credo che ci si debba lasciare proprio con questo interrogativo qui, perché cosa è successo? Con una domanda, non con una risposta. Sì, io non credo che cambierà niente, non so che cosa altro potrà succedere. Trovo abbastanza allucinante che a distanza di 47 anni e mezzo secolo siamo ancora qui con le stesse domande, con gli stessi sospetti sugli stessi personaggi di allora, senza che si sia arrivati a capo di niente, con delle indagini che sono durate dal 78 al 2000, sono state archiviate e dopo 25 anni magicamente è un po' assurdo da dire, però Sì. ricalca un po' anche la vicenda di Garlasco, che è una cosa tutta diversa, che è una cosa privata, però insomma l'Italia è anche questa roba qui. A distanza di 10, 20, 30 anni si riaprono delle cose, si butta tutto dentro, si rifrulla tutto, si ritrovano i personaggi di allora e la sensazione è che ancora una volta prevalga l'oscurità. non si arriverà a capo di prevale niente. l'oscurità. Sì. E l'ultima cosa che mi sento Sì. di dire, ma così, da cittadino svagato, è che evidentemente, visto anche... Io ho notato questo, abbiamo parlato di Fausto Iaio, cioè c'è stato un grande clamore nel dire che erano state riaperte le indagini. È durato un giorno o due, poi non se ne è parlato più. No, infatti è scomparso. Non se ne parla più, è una cosa clamorosa. In questo paese le cose di 50 anni fa, come Fausto Iaio, come
come Moro, come Pecorelli, come Mauro Brutto. Cioè, dopo 50 anni sono quasi tutti morti. L'unica cosa che non muore è il segreto, è il mistero, è la paura che venga fuori chissà che cosa. Questo non muore mai. Già. Max, grazie a Max del Papa, grazie a Antonio Garlandini. Grazie a voi. E ci rivediamo presto qui a Milano. Avete ascoltato Auto da Fè.